Rendo pertanto il giuramento. Giuro di osservare lealmente la Costituzione italiana. Con il giuramento del sindaco Gianalberto Mangiante si apre un nuovo capitolo per Lavagna dopo 3 anni di commissariamento a causa dello scioglimento per mafia del comune. Le pagine oscure del passato recente tuttavia riemergono a tratti nelle varie dichiarazioni di voto, sino a portare all'abbandono dell'aula da parte della minoranza al momento della votazione del nuovo presidente del Consiglio, Matteo Barbieri, delegato al personale. Barbieri viene ritenuto dalle opposizioni incompatibili visto il suo ruolo di legale difensore del fratello Luigi nel processo Conti di Lavagna, una scelta che tuttavia il sindaco sostiene dandone motivazione. Io qui ritengo, perché sono un professionista, che l'avvocato Barbieri sappia e debba assolutamente tenere separato quello che è l'aspetto professionale dall'aspetto civico a cui è chiamato e di conseguenza sono certo che saprà portare avanti questo tipo di delega. Nelle dichiarazioni dei capigruppo, prima dell'abbandono dell'aula, il desiderio di dar vita ad un nuovo corso nell'attività amministrativa della città, improntata all'ascolto e alla condivisione. Ci permettiamo di indicare al sindaco e alla sua maggioranza quella che riteniamo essere la strada maestra per procedere in questo lavoro di ricostruzione della città. La strada è la partecipazione attiva di tutti i cittadini. E mi auguro in futuro di riuscire ad essere completamente d'accordo con queste scelte. In questo momento mi associo al collega, non sono del tutto d'accordo. Sarebbe opportuno che questo Consiglio, questa maggioranza puntasse sui punti di programma che erano comuni. Su questo, secondo me, sarebbe importante puntare con forza e dare la priorità. L'intenzione manifestata da Gianalberto Mangiante è quella di essere un'amministrazione non ottusa ma aperta, seppur con idee chiare, quindi un impegno personale del sindaco. Cercherò di fare il sindaco non tanto nel senso di farlo a tempo pieno, ma nel senso di farlo per il giusto e per l'esigenza che il ruolo, che mi rendo conto è particolarmente complicato, particolarmente difficile, richiede.